che fare la lasci questa sedia libera che devo lavorare che dici clementina che facciamo disposti dai io devo lavorare ai clementina io devo lavorare mi lasci la sedia libera sto parlando con te oh dai scendi aia ma sei pazza sei pazza sei pazza la finisci guarda oh questa è mia tu hai il tuo posto hai capito hai il tuo posto du